non mi imitare non di permettere lanciami la palla lanciami la palla questo è un lancio bravo papà ottimo lancio un altro ti prego levami prima la palla se ci riesci però lascia no bastardo la mia palla ok te l'ho lasciata lascia no non la voglio lasciare più lascia te l'ho lasciata basta bravo lanciamela lontano papà lontanissimo ormai hai imparato come si fa facilissimo come basta come basta l'ultimo lancio ti prego ultimo ok faccio tutto quello che vuoi la zampa non capisco questa parola zampa che vuol dire dammi il pallone no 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 lanciami la palla seduta va bene seduta lo capisco ok lancia lanciami la palla lontanissimo papà lontanissimo ti prego geronimo eccomi sono più forte di te sono più forte di te vai giù la gamba almeno altra palla è stato un fiasco ok ciao a tutti